Papà, papà, sono un genio! Io tuo figlio farò volare i pinguini! La vedo dura senza ali! E allora guarda! Red Bull ti mette le ali! È geniale! Dobbiamo solo berla! E come? Dai papà, bevi e basta! Ma come? Perché non esce? Beh, a meno 40 gradi! Credi che ce ne staremmo qui impalati perché ci piace? Red Bull ti mette le ali? Ma solo se la bevi? Ah!